La donna ora è perfetta, il suo corpo morto ha il sorriso della compiutezza, l'illusione di una necessità greca fluisce nei volumi della sua toga, i suoi piedi nudi sembrano dire siamo arrivati fin qui, è finita. I bambini morti si sono acciambellati, ciascuno bianco serpente presso la sua piccola brocca di latte ora vuota, lei li ha raccolti di nuovo nel suo corpo come i petali di una rosa si chiudono quando il giardino si irrigidisce e sanguinano i profumi dalle dolci gole profonde del fiore notturno. La luna, spettatrice nel suo cappuccio d'osso, non ha motivo di essere triste, è abituata a queste cose, i suoi neri crepitano e tirano.